Noi siamo una rappresentanza dell'ITIS Cardano, di Pavia, come tutti quanti e a differenza dello scorso anno in cui avevamo presentato una rassegna di testi diciamo più, se vogliamo, tradizionali, più classici quest'anno noi ci proponiamo un po' come una voce fuori dal coro e così ci sentiamo, in quanto in questa sala magnifica, piena di lirismo, di classicità noi proponiamo invece dei testi, una ventata diciamo di contemporaneità più trasgressiva, aggressiva ed arrabbiata un modo di vivere la notte forse vicino, più vicino ai giovani e molto più sentito forse, anche se purtroppo a volte non sempre bello che speriamo possa interessare anche gli altri riserveremo per la giornata del 18 una rassegna di altri testi di carattere un po' più tradizionale quest'anno abbiamo avuto poco tempo per lavorarci sopra speriamo comunque che quello che proponiamo possa piacere che fai tu luna in ciel? dimmi, che fai silenziosa luna? ehi notte che improvvisa sei discesa, felina e silenziosa come il lupo e non permetti difesa né resa e tu t'avvolgi in un mantello cupo ehi notte che mi hai vinto di sorpresa nel tuo viluppo notti che durano non so quante ore cascate impetuose o gocce in un mare notti che bruciano su una ferita notti boccate di vita notti indelebili che marchiano un volto notti invisibili senza un raccolto notti da incorniciare, ore di plastica da riciclare notti che spaccano il calendario senza brindare per l'anniversario basi di tempo che invecchiano l'uomo e le facciate di un duomo ehi notte, quante notti ti ho incontrato quando tutti eravamo ancora ignari di quel che ci sarebbe capitato notti senza traguardi e cellulari e immortali avevamo forze fiato come corsari le notti scivolano, raschiano il fondo lievi di schiuma o pugni di piombo imprevedibili come naufragi notti da cani randaggi che fai tu luna in cielo? dimmi, che fai silenziosa luna? ma la notte ventosa la limpida notte che il ricordo sfiorava soltanto è remota è un ricordo perdura una calma stupita fatta anch'essa di foglie e di nulla non resta di quel tempo di là dai ricordi che un vago ricordare talvolta ritorna nel giorno nell'immobile luce del giorno d'estate quel remoto stupore per la vuota finestra il bambino guardava la notte sui colli freschi e neri e stupiva di trovarli ammassati vaga e limpida immobilità fra le foglie che stormivano al buio apparivano i colli dove tutte le cose del giorno le coste e le piante e le vigne erano nitide e morte e la vita era un'altra di venito, di cielo, di foglie e di nulla talvolta ritorna nell'immobile calma del giorno il ricordo di quel vivere assorto nella luce stupita che fai tu luna in cielo? dimmi, che fai silenziosa luna? certe notti la macchina è calda e dove ti porta lo decide lei certe notti la strada non conta e quello che conta è sentire che vai certe notti la radio che passa di New Yang sembra aver capito chi sei certe notti somigliano a un vizio che tu non vuoi smettere, smettere mai non si può restare soli certe notti qui chi si accontenta gode così così certe notti sei sveglio io non sarai sveglio mai ci vediamo da Mario prima o poi che fai tu luna in cielo?